sarebbe tornata a casa per aiutarmi a fare il costume, ma non c'è. La parata è stasera. Lisa, tua madre ti vuole ancora bene. È solo che adesso ha una carriera. È una slot jockey. Ma papà, se non mi presento con un costume di gomma che raffiguri lo stato della Florida, sarò lo zimbello di tutta la scuola. Oh, c'è sempre qualcosa, eh? Prima devo accompagnare tua madre incinta all'ospedale per partorire te. E adesso questo. Ai, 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 ai. Ah già, il costume. Salve Florido! No, Lisa. L'unico mostro qui è il mostro del gioco d'azzardo che ha schiavizzato tua madre. Io lo chiamo azzardacci tuoi. È ora di strappare tua madre dalle sue grinfie al neon. Via! Ah! Dove sei? Maledetto questo casino deficiente! Doppie stelle, vincono tutti! Sette, il sette vince! Non posso parlare adesso! Smithers, non voglio che quell'imprevedibile lunatico lavori nel mio casino. Lo trasferiremo alla centrale nucleare, signore. Ah, la mia amata centrale, quanto mi manca. Bah, al diavolo questo posto. Prendimi il rasoio, prepara un bagno caldo e toglimi queste scatole di fazzolettini dai piedi. Certamente, signore. E i barattoli dell'urina? Oh, quelli ce li teniamo. Ora alla centrale. Prenderemo l'elefante elegante. Salta dentro. Oh, signore. Salta dentro, ho detto. Cosa c'è? Rallenta! Rifletti prima di pronunciare ogni parola. Hai infranto una promessa fatta a tua figlia. Cosa? Hai promesso a Lisa di aiutarla a fare il suo costume. L'hai fatta piangere, poi ho pianto io. E Maggie ha riso. Quella bimba ha un cuor di leone. Ah, il costume di Lisa! L'ho dimenticato. Mi spiace da morire. Marge, voglio che tu ammetta che hai un problema con il gioco d'azzardo. Sai, hai ragione, papi. Devo cercare un aiuto terapeutico. No, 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 quello è troppo costoso. Basta che tu non lo faccia più. Jingle Bay, Batman Gay, Robin scemo sei. La Batmobile è un porcil, Joker da ciufferei. Ehi, grazie, grazie di cuore. Oh, scusa tanto, ragazzino. Un premio speciale va ai due studenti che ovviamente non hanno ricevuto alcun aiuto dai propri genitori, Lisa Simpson e Ralph Winchester. Io sono Idaho. Sì, certo che lo sei. Sai, Marge, per la prima volta nel nostro matrimonio posso finalmente guardarti dall'alto in basso. Hai un problema di gioco d'azzardo. È vero, riuscirai a perdonarmi? Ma certo, mia cara. Ricordi quando mi beccarono a sgraffignare tutti quegli orologi al grande magazzino? Quello non era niente, perché tu hai un problema di gioco d'azzardo. E ricordi quando feci entrare in casa quel pazzo fuggito dal manicomio perché era vestito da Babbo Natale? Beh, tu hai un problema di gioco d'azzardo, capisci? Homer, quando perdoni qualcuno non puoi rinfacciarglielo continuamente. Oh, che fregatura. Ricordi quando io... Homer. Sì, certo, l'ho già dimenticato.